Ciao a tutti ragazzi e oggi siamo su Brawl Stars da così tanto tempo non faccio video che ho voglia per farlo e guardate qui è al grado 20 si, ora i Brawl saranno più di grado e guardate cosa c'è qui saranno tantissimi tantissimi saranno quattro no quattro millequattrocento trofei mamma mia il rosso è wow e cominciamo con sopravvivenci perchè vi voglio far vedere una cosa se non l'avete visto con sopravvivenci in due come e quindi eccolo cosa ok ho sentito una voce oh accettate un attimo ok ragazzi eccoci e vi volevo dire vi volevo dire che hanno finalmente messo la wifi nella nostra casa ecco perchè non sto facendo video su Gabriele che se siete bulgaresi bulgari ecco andate sul suo canale che si chiama Gabriele e lui è un bulgaro fa bel video dai cominciamo cominciamo con sopravvivenza in due con Shelly let's go Shelly e c'è anche abbastanza wifi pur meglio sotto così let's do this si ecco come sono la festa della luna perchè oggi la festa della luna era forse era oggi la festa della luna non mi ricordo e prendo le lune si perchè sono delle lune non sono delle veloce si si oh madonna scontro finale così veloce veloce oh eccoli ecco abbiamo vinto perchè io sono uno pro non sono uno una bocca metti gli altri ma non voi perchè voi siete pro ovviamente e farò anche video che sblocco 8 bit forse questo non lo so e forse l'altro braver secondo me sarà leggendario si secondo me sarà leggendario e guardate quanto è carino eccola la voce ma siete sapete quando cosa fa quando perdi qualche una partita preme questo bucciante e fa preme tre volte il bucciante e dopo nella sua faccia è scritto game over è bellissimo e andiamo a provare perchè io non l'ho provato ma so che è lentissimo solo questo so la super e tutto l'altro monso che cosa spara? spara da lontano non ci posso credere spara in lager volevo ovviamente un bravo e la super e la super non lo tol non lo tol non lo tol ma aspettate un attimo ma quanti dentro? 340 non neppure 442 danni madonna una bestia una bestia madonna guardate la bestia la bestia la bestia la bestia la bestia la bestia madonna E' bellissimo 8 bit Fra un po' avrò ovviamente un altro bravo preferito Non sarà ovviamente solo Leon Madonna Da qui vuoi sparare il robottone Il robottone Il robottone E con due colpi Con tre colpi farà la super Allora è una bestia Ok ora giocherò con Leon che è al grado 20 Sarò anche al grado 25 Saranno fino a 25 Che saranno verdi Non lo so come Forse saranno giallo o verdi Non mi ricordo come era il colore Ok non ho wifi Dancione Bull viene da qui Dai Bull Dai Bull Dai Bull No Credo Perchè Perchè muoio sempre Perchè muoio sempre Me lo potete dire Perchè muoio sempre Me lo potete dire Ok Lo è uno dei Ok Oh mamma È il suo bravo preferito Ok Sì è lì il suo bravo preferito GXACBELL Ok Voglio prendere qualche gemma che si prende dalle casse Non queste casse in sopravvivenza Voglio avere 60 gemmi per cambiare il nome Che sarà IV Che sarà il nostro codice per sapere quando Quando Vedo qualche Il mio Mio scritto E È Vede È bene Mo sono Con GX Che è di Grax Perchè Anche lui è di Grax Perchè è un mio scritto di Grax Mamma Mamma mia Sono Superman Che c'è Che c'è Sono Giappone Che c'è Madonna Madonna Vattene via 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 No è vero Che c'è Vattene via Che cosa pensavo a città bambino? No Non lo so neanche io Ma cambio Bambino Conne Vattene via Vattene via Vattene via Vai Sì Ok Basta fare la voce di bambino Per il tema sacro Ok ok Basta Basta Ok ok Mi basso perché io sono troppo veloce e troppo veloce e più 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 veloce di surf Perché io sono i campioni di surf Non sono più veloce di surf Non sono più veloce di fare perché lei è una campiona Anche se non la so Anche se non ha un canale Ha due canali Canali no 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 Ma 4, 3, 2, 1, 4, 4, 4, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 10 10 10 11 12 12 12 13 14 14 15 15 16 21 21 22 23 24 25 25 26 28 32 32 33 33 34 35 35 35 35 35 35 36 35 36 36 37 38 38 38 39 40 41 42 41 42 42 42 42 42 43 43 Va bene Frank! Frank! Paper! Il peggior nemico di Piper! E' Frank il peggior nemico di Piper! E' Frank che sei lì! E' un genio perché sono dei stupiditi e fanno schifo! Piper! E' un salto con la super! Come se non ti fassi un domani! Ha ha ha! Oddio da pato! Io ci so! Nanatissimo Frank! Frank! Nanatissimo Frank! Nanatissimo Frank! Oh oh! Nanatissimo Frank! Oh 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 oh! Non so cantare! E non lo so perché lo sto facendo! Oh oh oh! Questa musica è senza senso! Oh oh oh! Come se non ci fassi un domani! Massacriamo Frank! Oh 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 oh! e ci siamo dovremmo andare va a tenere via prendere oh oh, va a tenere via tutto questo oh oh, va a tenere via danno a ti chiamo a Franks è partita conclusa dodo caremmo migliore GX Ivan secondo Germans terza a che ragazzi procediamo procediamo come se non ci facciamo domani prendiamo tutti i gettoni stella e clicchiamo esci perchè non sanno giocare ma noi stiamo giocando oh oh per quanto tempo sto cantando? oh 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 oggi giocaremmo con il primo oh oh oggi giocheremmo con il primo oh so fraudbrau oggi giocheremmo il primo so fraudbrau ci sono il primo nita guai non lo so ma non lo so ok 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 ma non ci riesce non ci riesce e nita lo marcha oh oh la nita è donatissima mi ha marcha sempre non lo so cantare ma sto cantando come sto rosendo a cantare così bene mai così bene mai nella mia vita ok basta con cantare perchè mi sta da rendo fastidioso ok ok sono fastidioso ma con cantare questa vochina non è come un pezzo in rima come se non ci riesce un domani uccidiamo Frank uccidiamo lita uccidiamo tutti uccidiamo lita e prendiamo la palla e prendiamo la palla e prendiamo la palla ma non ci riescerò mai ma non ci riescerò mai perchè mi ha ucciso cosa se lì non so perchè sto cantando oh oh perchè sto cantando non lo so ma faccio schifo come se non ci fosse un domani queste sono le parole in caso più di caso non ci se ne potrebbe ma io salto con la super rubo prendiamo la palla e mi vado via per fare il gol oh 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 abbiamo fatto il gol oh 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 abbiamo fatto il gol il primo ha fatto il gol no ma noi non ci dobbiamo fare niente oh oh e se lì mi uccide oh oh dobbiamo prendere la palla ma qualcuno la non la presa oh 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 rubiamo la palla come se non ci fosse un domani oh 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 rubiamo la palla e saltiamo con la super come se non ci fosse un domani Oh wow, oh wow, oh wow Nise ha presso la palla ma ero il primo Dannatissimo il primo dammila sta palla Dannatissimo il primo dammila sta palla No, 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 non devono fare gol No, no, no! Non devono fare gol! Io prendo la palla e scappo come se non ci fossero domani! Ma noi dobbiamo fare gol! Perché sta finendo il tempo! Ma noi non ci dobbiamo mai causare di niente! E noi facciamo il pareggio! Partita conclusa! E facciamo il pareggio! Oh oh! E facciamo il pareggio! Ma noi non facciamo niente perché noi giocheremo con gol! Con gol! Con gol! Let's go! Ok, metiamo gioca! Metiamo prenda! Oggi giocheremo su Forbra con Bull e il primo e... non lo so! Ok, dannazione! Questa sarà una canzone senza senso! Come tutti! Oh oh! Non fare gol solo! E sto bombardino mi sta sulle palle! Dannazione! Mi ucciderà centomila volte! Come se non ci fosse un domani! Ma noi non ci fa niente! Perché noi rubiamo le palla! Ma noi ci riusciremo! Perché questi sono semi! Rubiamo la palla! Rubo la palla! Rubo la palla! E scappo come se non ci fosse un domani! Oh oh! Oh oh! Oh oh! Oh oh! Oh oh! Oh oh oh! Non ci fassi un donare E adesso ho fatto solo 5 ore Ma questo è senza senso Aspettate un attimo Perché questa canzone è sempre senza senso Ma noi non ci fanno niente Perché così sto tesso Non lo so ripetendo 100.000 volte Ma come no? E la centimesa milione volte Madonna, ho sbagliato No, scherzo Rubiamo la pelle e se ne preghiamo come se fosse un domani Oh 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 E noi prendiamo la partita Perché questi con che sto giocando sono come dei stronci Ma proprio stronci Eh sì, non ho il testo vicino a me Perché lo voglio fare difficile Difficile Ok ragazzi, basta con te sta cosa Perché mi salta e rendo fastidio E noi Da me Che è dall'imbranatore Io vi auguro Buona giornata E buona canzone Oh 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 oh